Sì! Sì! Sto f***o inchamping! Porca vacca ma perchè te sei sempre così tanta vita e non mori mai? Perché io sono... SNAKE! Aaaah! Mincerò! Aaaah! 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 Maledetta... tutti i 7! Che cacchio vai Oh oh Non ci credo Eccalalla I'm still alive Muori Perché sono sempre io che vado a finire nei pugni Io Lo so stare il mio amico Mi richiudo Lo sapevo Aia Questo non lo sapevo Stritolato da un ciclope Breakdancer Questa è grossa Oh no Che cacchio è Oh una mira Yes Perché sempre io Oh Lolle Lolle L'ho ucciso Yes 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 Io stai giocando gli oggetti Noi di solito stiamo senza oggetti Eh Io non muoio No ma perché Che cacchio è Motherf*** Che cacchio è Cacchio Eccchio Cacchio No, ho sbagliato! Yo! Guardalo! Guardalo! Ancora vivo! Ormai nulla può distruggermi! GOOOOO! UOOOOO! Sono la busta di danno! Tan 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 tan... Un rallentatore! Perché sta allargando? Bob! Spero che mi darei diritti! Sì! Perché ce l'avete con me? No, fuck! Perché sei il male! Tu! Mi sei preso anche il controllo della mia dorata! Il globo terraqueo sarà mio! No! Ahahahahahah! Guardalo che fa stare! Si... si abbassa pure! Mi insegna il proprio... Riporta, citazione... Sigla! Che bullo! Oh, fuck! Oh, you little bitch! Dovevo trasformarmi in lupo! E vabbè... Con il nonno di Mario magari ci arrivo! Fuck yeah! No! L'avevo preso! Perché io che non dovevo venire qua in questo castello di merda! Dov'è la principessa Peach? Dov'è? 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 Conti di chiede! Che bullo! Guardalo che bullo! Guardalo che bullo! Guardalo che bullo! Chi se ne frega del regno di Ghania! Voglio la principessa Peach! Ahah! Che figa, gai! Aiuto! Oh! Ah, brutta statua! T'ho preso, eh! T'ho preso la statua! Mh! La ti ammazza! E te? Guardalo, guardalo che stronzo! Fuck! Ho la spada donata in forza! Aaaaaah! Aaaaaah! You big! Motherfucker! You little piece of shit! Aaaaaah! Non ti fai più necessario, non ti fai un Night Fuck! Adesso noi due! Gae! Lo sapevo io! D'annuzione! Non dovevo frenire questo castello! Aaaaaah! Aaaaaah! Raffocae! Stai zitto! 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 Ma... Peach! Sono venuto a salvarti! Io ti ammazzo! La Peach è diventata un po' irascibile negli ultimi anni! Gae! Oh... La Padellata lo prende! Nooo! Aaaaaah! Ma qua sbagliamo proprio i mondi C'è tipo Gammondorf Nel mondo di Super Mario E che palle però basta Così è più realistico quando spara le palle di fuoco però Ah ah Sembra Mario Fuoco adesso Tututurum Tututututurum Tutututurum Mi viene messo per scena Che bullo Ho bisogno di soldi Fare l'idraulico non mi basta Sei una puttana Mario Come dice amore Non chiamo più Il lavoro di idraulico non mi basta più Avrei voluto che fosse Gammondorf a salvarmi Ok Me ne starò qua Stavo mentendo È mia la pizza, è mia Ma dai Ma smettila Che padelle nel cavolo Dove l'hai comprato? L'IKEA Ok Ok Pitch Amore Oddio povero Povero tipo Timilo Stava facendo la sagara Che ho Pitch Ti ho salvato amore No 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 Che c***o Che stai facendo per me Guarda la rabbia che gira Per gli occhi di Mario E fu così Ti vende Nando Oh Pesante È scompista di Gammondorf No Vai Legend of Mario È tipo No fuck la tua gomma Dove l'hai comprato da Bridgestone? Lo sapevo Guardalo che break dancer Oh ma Ti ammazzo E adesso ti ammazzo di nuovo Double Se lo succede E via con quella scoreggia Vai via con quella scoreggia Barbone Scoreggiare in giro Tava prendi la tua moto Il morto È l'azio Ma muori Da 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 17 io oh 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 calma boomerang calma yeah brother yeah yeah no stavo breakdansando stavo breakdansando asolegamento moto